Preghiamo tutti gli atleti che dovranno essere premiati durante la gara di Centorana di avvicinarsi alla zona premiazione, nello specifico Alex Sabatani, Massimo Chiarioni, Luca Bravaccini, Giovanni Izzo, Manuel Frigo, Paolo Conte Bonin, Sofia Ostellari, Anna Porcari, Emma Scomparin, Aglaia Pezzato, Alessandra Miari Fulcis, Viola Magoga, Valerio Salzano, Nicolò Rosso e Vittorio Poles, Lorenzo Mora, Fabio Laugeni, Davide Nardini, Martina Zanetta, Rianna Guidotti, Sara Flavia Strimb, Costanza Cocconcelli, Beatrice Siboni, Adelaide Toso, Elia Codardini, Valerio Salzano e Andrea Polo. Ragazzi, avvicinatevi alla zona premiazione, grazie. E quindi di fatto mancano 3 da 200 soltanto prima di andare in scena con le premiazioni, quindi davvero massima puntualità ragazzi, per cortesia, soltanto 3 da 200 farfalla e poi inizieranno le premiazioni durante il Centorana. Intanto presentiamo la prima serie dei 2 farfalla ragazze con Soraya Favero in 1, Letizia Facca alla 2, Valentina Tellan alla 3, in 4 per la Leosport ai criteri a terza nei 400 misti Rita Cerveglieri, alla 5 Eleonora Bernardi, 6 Gianna Irina Bari, alla 7 Giulia Maria Vedovato, corsia 8 Giuliana Lancerini. Netto il vantaggio in corsia 3 di Alice Beltrame in Molanuoto in questa seconda serie, seguita da Cecilia Zanon, Team Veneto. Alice Beltrame chiude in 2:28 e 86, Cecilia Zanon 2:30 e 20, Alice Fabris 2:35 e 38. Quindi attendiamo l'arrivo di tutte le atlete, dopodiché alla partenza già presentata prima serie 2 farfalla ragazze.